L'Imoco Volley Conegliano sigla una nuova pagina nella storia della pallavolo, chiudendo la regular season imbattuta, 24 vittorie su altrettante partite giocate e a pieni punti. L'ultimo successo in ordine, sofferto ma altrettanto appassionante, lo trova in casa della Reale Mutua Fenerachieri, capace di lottare ogni set e che si arrende solamente 1-3. Il primo set, giocato punto punto, vede una Conegliano molto fallosa a servizio, capace di passare dal +3 al -2 sul 22-20, che riesce tuttavia a mantenere i nervi più saldi e chiudere così 23-25, sfruttando l'unica palla 7 disponibile. Chieri spinge in apertura di secondo set, ottenendo subito il vantaggio sul 4-1. Ritrovata la parità sul 10-10, si prosegue in perfetto equilibrio fino al 24-22, quando Bregoli ferma il gioco a seguito dell'infortunio di Capitan Perinelli uscita dal campo tra le braccia dello staff. I bianco-blu rientrano però con la dovuta cattiveria e chiudono 25-22, conquistando così un set come all'andata. L'avvio positivo di Chieri, anche nel terzo parziale, viene poi ribaltato rapidamente dall'esperienza delle Venete, che costringono coach Bregoli a esaurire i time-out già sul 5-9. Le padrone di casa pagano una maggior fallosità a servizio, capaci tuttavia di ricucire uno svantaggio di 5 punti fino al 23 pari. Non sufficiente però, perché le ospiti si impongono nuovamente al photo finish 23-25. Un quarto set poco adatto ai deboli di cuore, che vede nuovamente Chieri aprire 4-1, per poi fermarsi sul 5 pari e proseguire in un'altalena di vantaggi da una parte e dall'altra. Le bianco-blu raggiungono così il massimo vantaggio sul 26-16, costringendo così coach Santarelli a schierare la vera Conegliano, senza fare però i conti con le collinari, che lottano, capaci di annullare ben 6 palle match, prima di arrendersi definitivamente 29-31. Monica De Gennaro, con il 71% di ricezione, si aggiudica il premio MVP da condividere con le compagne per festeggiare così la vittoria numero 51 di fila, guardando però già ai prossimi appuntamenti dall'alto della sua imbattibilità.